Oroscopo del giorno, venerdì 17 marzo 2017. Pieni di iniziative e con il loro ottimismo otterranno dei cambiamenti significativi. Lavoro, se vi fa stare meglio, guardate la situazione da un altro punto di vista e vedrete che troverete una soluzione valida per affrontarla. Toro. Amore, osservate bene prima di prendere una decisione su una situazione incerta. Avete bisogno di chiarimenti e di risolvere i dubbi che vi assillano. I single saranno pieni di fascino e attireranno molte simpatie, alcune anche inaspettate. Lavoro, siete ambiziosi e volete raggiungerete presto alti traguardi. Abbiate pazienza e nel frattempo cercate di stringere alleanze favorevoli allo sviluppo dei vostri progetti. Gemelli. Amore, il vostro entusiasmo porterà tanta passione nella sfera sentimentale. Godetevi le cose belle che vi offre la vita e almeno per oggi siate spensierati. I single saranno in vena di prodigarsi per gli altri e questo li farà stare bene. L'altruismo è una dote così rara. Lavoro, dovete sistemare alcune cose prima di proseguire. Fatelo prima che sia troppo tardi, almeno avrete la spinta giusta per fare ciò che desiderate. Cancro. Amore. Leone. Amore, sarete in tensione ma nonostante tutto le vostre preoccupazioni vi danno un periodo di tregua. In amore regna larmonia e sarete impegnati a mantenerla. Oggi i single saranno molto fortunati e potranno fare nuovi incontri. Lavoro, con Marte sul vostro cammino gli affari saranno protetti e sarete ispirati a trovare nuove prospettive. Supererete un grosso ostacolo grazie alla vostra abilità. Vergine. Amore. Amore, ascoltate i vostri istinti e date retta a quel cambiamento positivo che sta avvenendo nella vostra vita sentimentale. Ottima lintesa con il partner. I single saranno pieni di iniziative e godranno di benefici influssi che renderanno piacevole questa giornata. Lavoro, sarete presi in considerazione dai superiori e otterrete meritati successi. Dovete ammetterlo, essere adulati vi stimola a rendere di più. Scorpione. Amore, sarete euforici e avrete voglia di vagare per dare sfogo al vostro temperamento. Abbiate il coraggio di osare e fate ciò che gli altri si aspettano da voi. Il partner vi sostiene. I single oggi affronteranno tutto con molta efficienza e saranno ben organizzati. Lavoro, esprimete il vostro punto di vista e fate valere i vostri diritti. Evitate di confidare i vostri segreti ai colleghi pettegoli. Sagittario. Amore, siete abbastanza in forma e ottimisti da affrontare con coraggio anche le questioni di cuore. Accogliete le richieste del partner che sta attraversando un momento difficile. I single troveranno le energie necessarie per mantenere tutti gli impegni e divertirsi. Lavoro, vi adeguerete facilmente alle novità e quindi potrete procederete più velocemente. Siete alla ricerca di una soluzione per risolvere una situazione preoccupante. Capricorno. Amore, non trascurate il partner e trovate il modo di conciliare lavoro e vita privata. Organizzate una gita romantica o una serata a due, ogni tanto stare da soli è necessario per ritrovare la sintonia. Acquario. Amore. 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 Grazie a tutti.